oh vai via da lì ma che terra vedi cazzo ti raccomando sempre dritto ma che non perdi vada e combatta oh fa freddo a fare un cazzo a fare un cazzo fa freddo e poi qualcosa che ti è utile abbiamo fatto tre ricordi ho cambiato una candela abbiamo messo il filo nuovo ma Diego è andata qua Diego è su in cima a lui a scaricare ma c'è anche Diego shhh stacci anche se piove il giorno va bene domani per uscire in moto per uscire domani in moto non deve piovere non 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 non